Si è volto stamani un convegno di studio sul decreto sicurezza e la sua incidenza sul regime carcerario promosso dalla Camera Penale di Agrigento Giuseppe Grillo, con il patrocinio del Consiglio degli Ordini degli Avvocati di Agrigento, i saluti del Giuseppe Milisenda Giambertoni, del procuratore Giovanni Di Leo, dell'avvocato Vincenzo Gaziano. Hanno introdotto e coordinato l'avvocato Ignazio Valenza, hanno relazionato il dottor Manfredo Coffari, l'avvocato Calogero Lo Giudice, il dottor Walter Carlisi e il dottor Sebastiano Papa. A margine del convegno, su iniziativa della Camera Penale di Agrigento, è stato approvato l'atto istruttivo dell'Osservatorio Permanente Carcere del Circondario di Agrigento. Noi viviamo in un'epoca estremamente strana dal punto di vista normativo e come magistrati e come avvocati finiamo col fare sostanzialmente finta di nulla. Noi viviamo in un'epoca in cui c'è una preminente e demagogica ideologia securitaria che ci fa vedere nemici dovunque e i detenuti sono tra questi, e dall'altro lato ci preoccupiamo di quello che accade nelle carceri o per le strade. La risposta securitaria nella maggior parte dei casi che vede persone detenute è una risposta fondamentalmente errata. Io non vedo, accanto a queste preoccupazioni istituzionali e accanto alla legislazione, un impegno concreto delle istituzioni, ad esempio per una seria educazione alla legalità, una seria educazione contro l'uso delle sostanze stupefacenti che sono alla fonte di moltissimi reati bagatellari che poi vedono i soggetti autori alla seconda, terza, quarta esperienza finire inevitabilmente in carcere, perché finiscono le scappatoie giuridiche che la dottrina e la giurisprudenza e parte della legislazione ha poi trovato. Noi continuiamo a creare una società che pone al suo interno le basi della disuguaglianza e a questo non risponde nulla di ciò che vede il programma sotto il profilo normativo. Il decreto sicurezza è l'ultimo degli errori che ci troviamo a commentare commessi dal legislatore. È ovvio che come magistrati noi daremo applicazione a questo decreto legge, ma non è trovando ulteriori 14 reati che risolveremo il bisogno di sicurezza della società. Noi dobbiamo rieducare la società e il diritto penale non serve a rieducare la società. Sostanzialmente sta emergendo un dibattito, un parere negativo sulle nuove riforme che sono state introdotte dal governo Meloni anche verso il settore carcerario, estremamente critico. In realtà stiamo discutendo del decreto sicurezza rispetto al quale il parere critico da parte dell'Unione delle Camere Penali non è da oggi e risale al tempo in cui il decreto era un disegno di legge sul quale c'era stato un parere quasi globalmente negativo. Non è solo il parere della Camera Penale Agrigentina o dell'Unione delle Camere Penali, ma è un parere negativo reso dal mondo dell'accademia e anche dalla magistratura, perché questo decreto si caratterizza per l'impronta securitaria e aggrava la situazione carceraria che oggi è critica. Noi come Camera Penale di Agrigento abbiamo voluto dare un contributo alla discussione invitando le autorità e cercando di affrontare il problema da molteplici punti di vista. Non a caso abbiamo coinvolto la magistratura di sorveglianza, abbiamo coinvolto l'ULEPE che si occupa di misure alternative alla detenzione e cercando allo stesso tempo di coinvolgerle in modo permanente. Oggi in coda al convegno sarà sottoscritto da parte di diverse istituzioni l'osservatorio carcere del circondario di Agrigento, che su iniziativa appunto della Camera Penale vuole porsi l'obiettivo di monitorare quella che è la situazione carceraria nel nostro circondario e in particolare nella casa circondariale agrigentina e
quella che è la situazione delle misure alternative al fine di avanzare proposte che possano migliorare la situazione carceraria dei detenuti. Oggi l'avvocatura istituzionale, rappresentata appunto dal Consiglio dell'Ordine, e quella associata, rappresentata dalla Camera Penale, hanno inteso organizzare questo convegno a cui partecipano ovviamente anche la magistratura ordinaria e di sorveglianza, l'ufficio dell'esecuzione penale esterna, per una prima riflessione sul decreto sicurezza. Quello che emerge a parere dell'avvocatura è una nevrosi nella panpenalizzazione di tanti fatti sociali che probabilmente non andrebbero dal legislatore trattati come reati penali. Con ogni probabilità questi fatti hanno origine da problemi di natura sociale, economica, psicologica, e dunque l'avvocatura auspica che il legislatore possa effettivamente approntare un adeguato stato sociale e una adeguata presenza anche normativa di altra natura e non penale, a che non si giunga al fatto di reato. Riteniamo che 14 nuove fattispecie di reato più tante nuove aggravanti che si profilano non siano la risposta adeguata, che peraltro si riverbera su una situazione carceraria grandemente allarmante, come lo stesso Capo dello Stato ha avuto modo di sottolineare qualche giorno fa alle celebrazioni nelle quali ha ospitato la polizia penitenziaria. Monito che il Presidente del nostro Consiglio nazionale forense ha ripetuto e ha chiesto che non rimanga inascoltato. Per l'avvocatura la dignità dell'uomo, anche condannato, significa garanzia dei diritti costituzionali, significa soprattutto garantire che la pena abbia una finalità rieducativa. Le nostre carceri oggi questo non lo garantiscono, non garantiscono neppure una dignità anche solo nella permanenza, e quindi questo certamente aumenta anche la propensione alla delinquenza e alla criminalità. E dunque la nostra riflessione è volta soprattutto a sensibilizzare anche non addetti ai lavori, non avvocati, non magistrati, quelli che non operano direttamente nella fase dell'esecuzione penale, a che si comprenda che la società tutta deve farsi carico della emergenza carceraria, che per noi rimarrà sempre un argomento su cui manterremo alta la guardia. Oggi ci troviamo qui per parlare delle criticità, le prime applicazioni appunto, del decreto sicurezza, di fatto un po' presto perché non c'è ancora giurisprudenza, quindi vedremo probabilmente da qui in avanti la giurisprudenza di merito come si pronuncerà. Una cosa è certa, questa riforma, questo pacchetto diciamo, osteggiato un po' da tutte le opposizioni e anche diciamo così, criticato dall'Accademia, parrebbe andare essere un po' contrario rispetto a quello che dovrebbe aspettarci, cioè una riforma vera, una riforma liberale, una riforma che garantisca il cittadino, che ne consenta le libertà, il diritto costituzionalmente protetto, quando invece parrebbe essere una riforma liberticida, una riforma che reprime, che purtroppo comporterà un aggravamento della situazione carceraria, quindi tutto il contrario di quello che purtroppo ci dovremmo aspettare. Quindi un passo indietro secondo lei? Un passo indietro, certamente un arretramento, proposte se ne sono fatte, l'Unione Camere Penali che diciamo così ha visto una posizione da protagonista già dal 2023, quando in occasione degli incontri col governo, nelle commissioni giustizia, anche in Senato, si è tentato sempre di proporre qualcosa di diverso, delle ipotesi di vera e propria riforma di una giustizia liberale, una riforma non populista, una riforma che non dia il contentino alla gente dell'aumentare le pene, un aggravamento indiscriminato di reati, perché comporterà un aumento di sovrappopolazione carceraria, di sovraffollamento, ma non garantirà veramente le libertà costituzionali. Tra l'altro la situazione alle carceri stiamo vedendo è particolarmente critica. Assolutamente sì, in carcere si muore, nel 2024 ci sono stati 95 suicidi,
già nel 2023 e abbiamo le statistiche di maggio, siamo a 33, non vorremmo che questo numero continuasse, vorremmo delle carceri con un trattamento umano, un trattamento non degradante, ma purtroppo non è colpa neanche degli agenti penitenziari, non è colpa delle direzioni, è colpa della mancanza di fondi, è colpa della mancanza di una politica criminale che riservi veramente le sue finalità a questo problema, con i fondi e con diciamo, delle opportunità pratiche, con le risorse e con diciamo, idee concrete di politica criminale.